Tantissimi auguri Megizzo per i tuoi primi dieci anni da noi di performance. In questi anni Megizzo ha gettato solide basi per la sua identità, sta muovendo i suoi passi verso un futuro in cui consolidarsi sempre di più, come una realtà dinamica è in grado di affrontare le sfide del nostro tempo. Come d'altronde ha sempre dimostrato, in particolare nell'ultimo anno, ponendosi con proattività, umiltà e grande professionalità. Felici di far parte del vostro team e di condividere con voi questo traguardo. Flavia Zampa e Stefania Scagnetti.